che merda tienila tienila andiamo a saltare in testa la gente ritardata cosa vuoi comprare niente non voglio dire che cazzo di buco in prade in merito aiuto ma questo è trollo via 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 la pula io continuo a tirare io tiro le bombe carta ma questo ma questo è stato là andiamo aiuto chi ha quanti ht troppo pochi per la vita di quella cinque ht porca vacca mi ha preso ammiglia è fatto di due centimetri per lei no no ammiglia timo che esce fuori dal nulla no se c'è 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 volevo prendere le ala ho flashato no pare giusto guarda me tu guarda viva la ruspa viva la ruspa che avrei preferito prendere l'altra ma attenzione è arrivato il trenino il trenino thomas dov'è viva porca vacca sono vivo sei morto però è morto anche lui ma però si diverte a suicidarsi vorrei che le kill prendo sempre io ho bisogno di quelle ala quale si è buttata in mezzo un'altra volta c'è ma ringrazia il cielo che esiste sta arrivando qualcuno sta arrivando qualcuno guarda guarda sion vediamo la sua passiva come se è l'ultimo a casa ma noi abbiamo un'afca ma chi? everdinger bella ah ah già ah già e vabbè che ridere che neanche si sono accorti di lui c'è si è venuto l'afca a parte che che dire ne è appena entrato in quel bacio si l'ho pure visto nooo ah minchia si è svegliato guarda che è ritardata quella si è suicidata un'altra volta sono vivo sono morto questo è immerdinger non preoccupate neanche arrivo io a pulire degli immigrati che quanto cazzo fa schifo quella lì noi non vogliamo i grandestini mamma mia io non avevo visto la mia vita vai detto con tutta la sincerità del mondo non avevo mai visto non avevo visto la mia vita si infatti ha ultato mentre era in sogna non vi preoccupate arrivo io andiamo vai mate morda mamma mia cosa cazzo fa mamma mia vai ecco arrivi coglione di merda cazzo sono vivo sono vivo ho sbagliato a lanciare la ulti di riale londracht grandestini a casa AAAH dai la pita grazie urca no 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 far schifo c'è l'ha fatta attenzione lo scontofina Eccoli Mamma mia ma le becchasse mezzo di skinshot poi Guarda guarda quello lì che fermo mate Che danni erano Mi chiamo ai tank però Ma ce devi morire però dopo un po' Che cazzo Ruspe Vai metti via con le ruspe Vabbè un culo ho sbagliato di brutto Vado io Cosa vuoi tu Cazzo Ho sbagliato di brutto Aiutatemi Occhio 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 a quel treno Ila Stunna Sto arrivando Porca No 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 BAM Distrutti cazzo però se fighi i funghi dio caro lo scudo lo scudo mamma come l'abbiamo vinto questo game mamma mia con la bomba cazzo con le bombe cazzo come militanti del vietnam ma con le ulti forca puttana tipo prima triple kill quadra kill di ulti così perchè era bello grazie